La pioggia che ci tiene lontani, che forza, ma calma mai, sepolte di osincrasia e tracima, spinati con chi in questa pioggia, la pilente, scorre sopra un inverno smarrito e alve, e solo un germano a festegna della natura. Quando i rupi e le acque di scarico riempiranno, fino alle creste i canyon, spianando le dune dei deserti, e ingozzeranno di morti i pesci, le poche sulle avvelenate, il campo di aula, il campo di aula, il campo di aula, a stupor, a stupor, a stupor, a stupor.